E poi qua vicino è il sito dello schianto dell'UFO Ma che... no Ma che cacchio Oh, non ce posso credo Eccolo E poi è qua, no? Eccolo L'UFO schiantato Era tipo sceso a controllare Oh, mamma mia Non mi stai capendo Mi piace dire qualcosa? Qualcosa Oddio, regà, credo che quell'evento ha sbloccato qualcosa di assurdo Perché c'era una vicella madre gigantesca Dopo la tre in Starlight Che cacchio sta succedendo? Cosa cacchio sta succedendo? Non riesco a reagire, arma Via! Tragliatore accallero tanti Oddio, quella era la nave madre Ma quanto cacchio era grossa Eccola Di nuovo Oh, l'ho battuto Butta giù, lo butta giù Uno si schianta Io non so che cacchio vanno Mi vogliono conquistare l'insediamento Non riesco più a muovere, regà Ma che cacchio è? Ma break dance? Che cosa cacchio? Non mi avrete mai Non mi prenderete mai l'insediamento Questo bastardo Cacchio lo so Mamma mia Oddio, mi chiudo Ah, è troppo Oddio, ho sbagliato porta Scusate, mi dispiace Mi chiuderò fuori Oddio, stanno ammassando tutti Sì, proprio Non fanno prigionieri Non ucciderò Ucciderò Ah, l'ho dato voce Non fanno prigionieri, proprio Stanno uccidendo tutti Che cos'è? Un ufo d'attacco E proviamo quello spavolo Non avrete mai Il mio insediamento Non avrete mai Sì, il nostro pianeta Sai che c'è? Mitragliatore a canne E non c'è cosa cacchio è successo L'ho sbloccato qualcosa di pazzesco Distrutto Uuuuh, il mio puttaggio Che è successo? Oh Oh, è caduto Scusi Mi spavolo tutto Io c'ho solo tipo tre steampacte voi L'ho buttato giù Oh, c'ho visto Oh, c'ho visto C'ho visto Mi trovo E dai, Gesù Ammazzato tutti Che spavolo No Forza E' scappato Devo Devo dare Non c'ho più Strutture Qua fuori mi uccidono Un attimo Il nostro insediamento Ragazzi Goodbye Driving Starlight E andiamo Lo abbandoniamo ragazzi In mano agli alieni Io che cacchio mi sta... Oh, che succede? Che succede? Mi hanno spento la luce del Pip-Boy Che cacchio è successo? Oh È sbroccato MC Sì, risposta Non lo so Non ho visto Dio, mi hanno visto Che cacchio Mi hanno lasciato l'insediamento Morite Mi volete pure ammazzare Ma io sapevo che erano scesi Quando li abbatti scendono I sopravvissuti che stavano sul lupo Dio mio C'è la modda horror Non vedo un cacchio Diventa tutto buio Quando spari Dio Ah Il nostro insediamento In mano agli alieni Vedete che sono scesi Là sotto Oddio mio Devo scappare Ma tornerò Ritorneremo E ricostruiremo Questo pianeta Mattone Dopo mattone Non mi avrete mai Ah Dispiace Scusate Ho finito le munizioni Ecco ricaricato Ora vi ammazzo Un sint Bugia Andiamo sotto un posto coperto Pianeta Ho andato Deficienti No Ma che è troppo bello Via Loro mi hanno conquistato Loro mi hanno conquistato l'insediamento Ragazzi Riprenderò Riprenderò il mio 3D Riprenderò il mio 3D Mi stanno inseguì Ma oltre che gli ho lasciato l'insediamento Continuano Cerchiamme di uccide Ora Radio azioni Ci mancano solo quelle Credo che Oddio Mamma mia Ma la guerra dei mondi proprio Attraverso l'alberi Guarda lì come sputo Oh Noi vabbè Ci mancava un golferale Leggendario carbonizzato Cioè Mancavi solo te Oddio Vabbè Pure Che cacchio De armi stanno usato Oh Che Bombardiere Che cos'era Ok ci siamo rincontrati adesso Con i nostri compagni Che sono scappati anche loro Dall'insediamento Ci stanno sparando Di nuovo gli UFO Ci hanno appena riavvistato E Non lo so Cercheremo un modo per tornare indietro Comunque E andare a riprendercelo Oh Ma ci hanno rivisto di nuovo Tutto pieno Stanno conquistando pure Boston Visto Visto Navicelle madri spostarsi A destra e a sinistra Buh Abbiamo incontrato tutto Anche il palatino dance Oh dog meat Pure Fa la sua comparsa Non so come è possibile Forse varie mod Che ho messo Per migliorare L'intelligenza artificiale Dei compagni Che anche se non sono con me Ma se io scappo Sono scappati anche loro E E la commerciante Vedete Non so perché Sono scappati tutti Dall'insediamento Proprio come se fosse stato Completamente conquistato Ora Stanno camminando Verso l'insediamento Vedo Credo che Li seguirò E vedremo un attimo Com'è la situazione Ho scappato Allora Pronto a ripartire Mi prendi in giro Ho dovuto scappare Annoio a morte Come ti annoia a morte Dopo tutto quello Che è successo Questa è stata La notte più pazza Della storia Di Fallout 4 E siamo quasi arrivati Di nuovo A Draven Starlight Non lo so Non si è visto nessuno Adesso Questo tragitto Che ho fatto fino a No È atterrata Sul Draven Proprio Via Il giorno dopo Eccoci qua ragazzi Sono ritornato E Una è decollata Oh No vabbè Eccola l'altra L'avevo vista Mentre non registravo Vivo Oh Bella Hanno altre navicelle Madri Ciao ragazzi Via Ciao ciao Drive-in Non lo so Dovemmo trovare Un modo per entrare Pure se Non lo so Purtroppo C'è pure qualcuno A piedi che corre Mi pare l'avete visto Non lo so Userò pure dei codici Miei Comunque ci andremo Con Flycam Ovviamente In qualche modo Ci andrò Potevo solo Cercato di morire E deve scappare Poi dopo Appena riusciremo A trovare un momento Sicuro Torneremo Mi hanno avvistato Però non mi sparano Mi stanno uccidendo Un po' tutti Sembra che mi seguino Però Ah ecco no M'hanno visto La via Vabbè Ma sto bene Ma te l'ho ucciso Un milione di volte Me lo ritrovo sempre qua E via Fino a fare fuoco Su di noi Che cacchio Quanti diavolo sono Se già era Pericoloso il Commonwealth Adesso E proprio Tutti gli altri mostri Passano in secondo piano Anzi Anche loro Stanno combattendo Per sopravvivere A questo attacco alieno Guarda Ma hai puntato Ti butto giù Cacchio Ti ammazzo Ormai Pure se muoio Non c'ho più Stimpact Mi fermo Ti voglio ammazzare Cacchio Cacchio Non è pure un altro Ia Sto fucile spara Il doppio colpo Fa 200 danni A colpo Raga Infatti riesco Porca trota A fargli qualcosa Spara Muori E Dai E lo butta giù Oddio Ma Porca E niente Rega Goodbye Driving Starlight E in mano agli alieni Mi hanno vinto questa battaglia Ma non la guerra Resisteremo Il Commonwealth Non cadrà mai